Ho atteso qualche giorno per poter informare gli amici delle mie scelte per le prossime elezioni amministrative a Vallo della Lucania. Abbiamo deciso di condividere con la serietà e l'impegno un percorso politico che ritroviamo nella storia umana, professionale e politica del dottor Antonio Sansone. È il messaggio di Simone Valiante, già parlamentare ed esponente politico cilentano di lunga esperienza. Con Antonio, agli inizi degli anni 2000, anni importanti per i primi concreti investimenti regionali nel nostro territorio, continua Valiante, ci siamo tante volte confrontati da sindaci e da amministratori provinciali, spesso anche da posizioni contrapposte. Le diverse scelte politiche tuttavia non hanno fatto mai venire meno il rispetto che tra le persone per bene non è difficile da preservare. Quello stesso rispetto che qualche giorno fa alla presenza di Maurizio Iacovazzo e di Nicola Botti, che ringrazio per la disponibilità e la maturità che in questi mesi ha dimostrato, favorendo la costruzione di un percorso più ampio, ci ha fatto rincontrare e per definire poche cose chiare ma indispensabili per un progetto comune. Uno, rilancio di Vallo. Due, rispetto per la squadra di amministratori che nel territorio tra mille difficoltà e anche ormai da tempo in condizioni di sostanziale isolamento politico, ha cercato di tenere la barra dritta. Tre, una guida esperta, quella di Antonio, per la costruzione a Vallo di un nuovo gruppo dirigente, progetto sul quale chi dall'esterno o dall'interno ha guidato la città negli ultimi anni ha evidentemente fallito. Quattro, uno sviluppo sano del territorio lontano, come per la verità anche in questi anni dall'amministrazione Aloia, da modelli che pure catalizzano liquidità facili e capitali sospetti ma che poco appartengono alla tradizione di questa terra e della sua gente. Vallo può farcela con Antonio Sansone e con una squadra di qualità alla quale sta lavorando. Se per quello che Antonio vorrà sarò al suo fianco e a quello degli amici della lista da sempre e per sempre con Vallo nel cuore.